Scenario rovesciato in 24 ore per le piazze finanziarie europee, che chiudono in deciso calo con Milano. Piazza Affari perde l'1,63%, sotto i 18.000 punti, trascinata dai ribassi del comparto bancario e di quello energetico. Londra chiude il ribasso dello 0,55% e Francoforte dello 0,86%. Madrid segna meno 0,91%, Parigi perde l'1,24% e Amsterdam lo 0,86%. I mercati hanno ignorato il miglioramento dell'indice ZEU sulla fiducia degli investitori tedeschi, che ha raggiunto il livello più alto negli ultimi sette anni.